Entrando il borgo, Gino spiegava al Trillo Che la sterile arena esigui umori Non disertino, il popolo natio Sfrutta d'umidità favoratori Fattor d'acqua, epicoriche tribù Spiro, regattierrari o urrottamatori Tai spazioporti sono man mancoi Per chi a scondersi vuole Come noi Ma a riattare pensiam nostra caracca Padme parlò con imprevisto piglio Convenne Gini, che Gia e Grigia Guarnacca Svestiti il salio dei Gedi e il Cordillo Coi tre oltre, quando Pinks pestò una cacca Già, già, già di domestico motiglio Le brache piene avea il scotto pielordo Di non dar pur la merda, povera Gordo